L'anno scorso comunque? Quella dell'anno scorso? Grazie, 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 grazie. Grazie, grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie. Grazie, grazie. Grazie, grazie. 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 Grazie, grazie. Grazie. Grazie, grazie. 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 Oh no no! no, era... tre volti in tarizze. Sì, è su me, è su me, è su me, stasera ha già fatto il cazzo, ha fatto giù un pochino al cegno, ha già andato a testare la panchina, era tre volte a te, si è programma, è uguale Fa passo, fa passo, fa passo, bravo, ci pieghi, vai solo, vai solo. Noi ce l'ho due, che causato! è in momento in Milo? Grazie!